Adesso desidero parlarvi di un gruppo veramente di grande effetto che negli Stati Uniti iniziò verso la fine degli anni sessanta ed ebbe un ottimo seguito negli anni settanta. Loro sono i bread ovvero il pane e provenivano da Los Angeles e sin dal loro primo disco del 69 si fecero distinguere per la classe abbastanza spiccata delle loro composizioni, composizioni che erano soprattutto opera dei due leader David Gates e Jim Griffin. Loro sono le menti indiscusse questo duo del gruppo. Una delle prerogative degli LP dei 33 giri dei bread era una cosa abbastanza singolare non troppo singolare ma soprattutto ben pensata. Loro quasi sempre alternavano un brano lento, sognante, affascinante ad uno roccheggiante, pop rock diciamo. Nel complesso ascoltare le canzoni dei bread fa veramente piacere. Io vi ho scelto una bellissima ballata del 1972 che ha per titolo Games of Magic Bread. Musica In the night They play games of magic In the night Lately I've stayed with a lady from Denver She said to come by for a while Took me on down to a place by the river Carried me off on her smile We played games of magic all the while We played games of magic all the while I hope this letter finds you well I wrote to tell you about my change of plans I won't be home tomorrow night I'll be alright I hope you'll understand All of my life I've been looking for something But I guess you know me by now Searching for secrets and being the eternal child Playing games of magic all the while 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 Iermost 돌�